no si può andare su un piede da dai Lito se fai il partito se passi con me così si si è andato vado su di là spanti e adesso provo non è teoria in pratica non lo so andiamo e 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 dai vieni su di qua anche te dai vieni su di qua che vai via così e basta e sei già arrivato quando sei qua francesco passa di qua e salti via questo basta dai su diamo no loro sto aspettando vai vai giro di qua e e e e